Ogni anno, ognino di noi acquista e lascia scadere 220 kg di cibo. Il metano prodotto dal cibo in discarica è 21 volte più dannoso della CO2. Ogni anno, in Italia, si spreca cibo per 16 miliardi di euro. Solo nel 2016 sono... Va bene, basta che la smetti! Grazie!